cos'è il progetto, la meditazione, mindfulness che usiamo. Mi ero messo d'accordo con un mio collaboratore, Andrea Paschetto, che presentava lui, condividere. Ah, ecco qua. Ecco qua. Sì. Bene, allora parlo appunto di questa meditazione orientata alla mindfulness, che vedete le iniziali sono MOM, meditazione orientata alla mindfulness. Sì, la prossima diapositiva. Allora, che cos'è questa meditazione orientata alla mindfulness? È un training, un percorso basato sulla attenzione volontaria, sulla consapevolezza del corpo, sulla consapevolezza del momento presente e sull'osservazione della mente. Bene, questo training, di cui vi dirò un po' meglio fra qualche momento, è stato dimostrato efficace nella riduzione dello stress. Ci sono migliaia di studi, diciamo, sulla meditazione di consapevolezza e uno degli obiettivi è quella di ridurre lo stress. No, la riduzione dello stress, come sapete, è un fattore che facilita il benessere sia psichico che fisico. Inoltre, questo training, no, si è rivelato utile nel migliorare la comunicazione, no, perché aumentando l'attenzione migliora la comunicazione in ambito educativo, terapeutico, quindi educativo gli insegnanti, i bambini, terapeutico i medici, gli infermieri e anche lavorativo. Viene quindi proposto anche nelle industrie, nelle aziende. Inoltre si è rivelato utile nella gestione delle emozioni negative, come fronteggiarle, e anche nel ridurre le dimensioni più problematiche del carattere. Su questo aspetto abbiamo fatto in particolare molti studi. Inoltre, utile anche nel ridurre alcuni disturbi psicologici come ansia, depressione e chi è questa persona che ci ha tolto la, la possibilità di vedere il qui Roberta Fedele ha Roberta iniziato. Fedele, scusa, sì, non interrompere la condivisione. Deve averlo fatto per sbaglio, penso, Sì, quindi sì, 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 sì. sarà ancora più difficile correggere la cosa quando Sì. capita così per caso. Se E, può magari Andrea ricominciare a rimettere le... sì, e purtroppo, diciamo, essendo su un canale nuovo, non riusciamo a gestirlo bene. Ecco, Andrea, allora. Ecco, quindi qui abbiamo visto sommariamente che cos'è e dove si è rivelato utile. Allora, come la prossima diapositiva, ci domandiamo così come è arrivata in Occidente la meditazione in ambito medico, psicologico e anche educativo. Ma la storia è abbastanza lunga, è cominciato addirittura nell'Ottocento, insomma, e anche qualche anno prima, per il fatto che l'Inghilterra ha invaso l'India e insomma si è cominciato un trasferimento di informazioni, nell'Ottocento ancora di più e nel Novecento, in particolare nella seconda metà del Novecento, anche dopo l'invasione del Tibet da parte della Cina, un mucchio di meditatori di alto livello si sono rifugiati negli Stati Uniti e in particolare in California. Ricordo per esempio a chi di voi interessa l'ambito psicologico che per esempio un grande psicologo, Eric Fromm, che viveva negli Stati Uniti, e lui è stato uno dei primi ad avvicinarsi alla meditazione. E qui un altro momento importante è stata la pubblicazione di questo libro nel 1972 da parte di questo psichiatra nordamericano di origine cilena,
no? La psicologia della meditazione. Ecco. Ce ne sono stati centinaia poi di libri dopo il 1972. La prossima diapositiva, insomma, erano inizialmente dei percorsi così in cui la psicologia, la medicina si è avvicinata a questi training orientali che poi si è scoperto sono presenti anche all'interno della meditazione occidentale, soprattutto del mondo greco e dei padri della Chiesa. Comunque, nell'ultima parte del secolo scorso sono stati messi a punto dei programmi definiti di meditazione, soprattutto da parte di questo ricercatore, un biochimico dell'Università di Harvard, quindi del Massachusetts Medical School. Questo Kabat-Zinn ha messo a punto un percorso che ha permesso, standardizzato un percorso che ha permesso di condurre tutta una serie di esperimenti per vedere l'efficacia della meditazione. Quindi il contributo più importante di questo ricercatore e anche della ricerca in generale è stata quella di fare dei percorsi stabiliti, standardizzati e vedere l'utilità in ambito clinico educativo di questa meditazione. La prossima diapositiva. Che cos'è questa meditazione mindfulness? Già vi ho detto che è un percorso, un training di attenzione. Bene, deriva, e soprattutto come noi lo insegniamo e anche lo pratichiamo, deriva da un insegnamento eh, fatto più di 2500 anni fa in India, un insegnamento che si chiama Satipatthana Sutta, che tradotto in italiano è il grande discorso sui fondamenti della presenza mentale, da parte di una, diciamo, personalità, di una grande personalità spirituale, ma anche psicologica, che è conosciuta come il Buddha. Allora, come è stato insegnato? Bene, è una cosa molto semplice da spiegare e anche da fare. È molto difficile da fare a lungo, diciamo. La prima cosa, qui vedete, si tratta di praticare tre compiti. Uno, il primo è fare attenzione all'aria che entra e esce dalle narici, no? Attraverso il respiro, e quando si sbaglia poi tornare a riportare l'attenzione. Si chiama Anapanasati questa parte, perché inspirare si dice ana, espirare si dice pana, sati sarebbe il compito di essere attenti, di fare attenzione. Poi si fanno 10 minuti, gli adulti, gli insegnanti, i bambini di meno, 10 minuti di anapanasati. Poi 10 minuti di attenzione alle sensazioni che provengono dalle diverse parti del corpo. Quindi si parte facendo attenzione al piede sinistro, poi alla gamba, poi al piede destro, poi alla gamba destra, poi al sedere, poi agli organi all'interno dell'addome, del torace, le braccia e il capo. E la terza parte invece ci si pone in attenzione a quello che succede nella mente, altri 10 minuti, come in particolare nella mente entrano e escono pensieri, fantasie, ricordi, emozioni. Questi quindi sono i tre compiti della mindfulness che noi insegniamo anche ai bambini, partendo, non so, qualcuno ne parlerà da pochi minuti, per arrivare negli adulti 10 minuti, 10 minuti, 10 minuti. E, però questi compiti vengono fatti con degli atteggiamenti, ovvero facendo attenzione a quando si sbaglia e a ritornare al compito, facendo attenzione ad essere gentili quando si sbaglia anche a ritornare al compito, disponendosi di fronte alle emozioni, per esempio negative, al dolore, con equanimità, vuol dire senza scappare, senza avvicinarsi, ma rimanendo attenti, cercando quindi anche di raggiungere un punto di osservazione della mente, no? Mentre succede tutto questo, equidistante, possiamo dire, disidentificazione, cercando di uscire dal pilota automatico, quindi da un atteggiamento robotizzato che abbiamo tutti quanti per diventare presenti, vivi,
attenti a quello che succede nel momento presente, per alla fine lasciare andare tutte le istanze di controllo nevrotico che abbiamo all'interno della mente. La prossima diapositiva. Allora, questo è l'aspetto, diciamo, come si fa, che cos'è? È abbastanza semplice e noi abbiamo un approccio qui a Udine, no? Che si chiama appunto questo MOM, no? Che si articola in questi 4 aspetti che vedete qui. Il primo è tutti quanti noi studiamo da un punto di vista storico e anche filologico la tradizione nella quale è nata la meditazione e anche i commenti, insomma, i consigli, eccetera, con una chiave psicologica, no? Ma anche aperta alla spiritualità, una chiave psicologica, quindi tentiamo di vedere, difatti vi dicevo, che per noi questo grande meditatore era anche un grande psicologo. E quindi lo studio storico-critico, l'interpretazione in chiave psicologica, nello stesso tempo cerchiamo anche di fare il più possibile ricerche, no, per evidenziare gli eventuali effetti positivi oppure i limiti, no, dei progetti. Quindi questo è un punto, è una novità rispetto all'approccio, per esempio, orientale, come anche l'interpretazione psicologica. Insomma, in Oriente c'è un'interpretazione prevalentemente spirituale. Noi allo studio storico-critico, all'interpretazione psicologica, spirituale, scusate, mettiamo vicino quella psicologica e facciamo ricerca. In più, tutti noi, quelli che lavorano e anche formano le altre persone, pratichiamo personalmente, quindi da un minimo di mezz'ora al giorno a 1 ora o 2 al giorno, da diversi anni, decenni anche, in qualche caso. La prossima diapositiva. Ecco qui, per esempio, qui sono molto generale queste 2 o 3 diapositive. Alcuni anni fa, per dirvi, abbiamo fatto uno studio di tutto quello che era stato pubblicato sulle aree del cervello attivate durante la meditazione in soggetti normali, perché in soggetti patologici o con problemi ci sono tantissimi lavori. Qui vedete è una meta-analisi, insomma abbiamo visto quali aree si attivano e quali aree si disattivano. Qui un discorso durante tutte le forme di meditazione messe insieme. La prossima diapositiva. Un altro lavoro invece ha distinto tutte le forme di meditazione presenti nella letteratura in ambito medico e psicologico che si ispiravano alla tradizione buddista a quella induista. E qui vedete, sono decine di lavori messi tutti insieme. Ecco, nella tradizione induista, che sono queste, vedete sopra, Buddhist tradition, vedete che si attivano in rosso soprattutto le aree del lobo frontale. E questo, per esempio, per noi è una conferma che queste forme di meditazione lavorano sull'attenzione volontaria, sull'autocontrollo, sulla capacità di fermarsi, no? Perché sono le funzioni tipiche del lobo frontale. Mentre le meditazioni induiste, che si ispirano alla tradizione induista, no? Sono quasi la maggior parte sviluppate in Occidente, attivano aree invece del lobo parietale temporale, che sono aree più collegate col corpo e anche con l'estasi, diciamo, con l'estasi. Tant'è vero che le meditazioni induiste, che non sono quelle che noi facciamo quelle più legate alla tradizione buddista relative all'attenzione. Le meditazioni induiste, dicevo, sono più vicine a un concetto di meditazione che si chiama samadhi invece che sati. La prossima diapositiva. Bene, questa diapositiva l'ho messa perché è una diapositiva di uno dei nostri lavori che mostra cosa succede nel cervello delle persone che hanno imparato a meditare dopo 2 mesi, quindi di meditazione, cosa succede, quali aree sono prevalentemente attivate dopo questo percorso e quali aree sono prevalentemente disattivate. E qui vedete
che sono prevalentemente attivate, quindi secondo il nostro metodo, la corteccia dorsale prefrontale, che è questo puntino, magari Andrea lo può segnare, no, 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 dall'altra parte sopra qua, eh, vai ancora, no, sì, quello lì, ma quello lì, sì, ma anche questo, nell'altro qua dove c'è un taglio, quel puntino lì, no, no, sopra, sopra, purtroppo, eccolo lì. Quello lì è la corteccia prefrontale dorsolaterale. Voi dite, ma come mai la segna? No, perché questa è l'area a destra, è l'area dove sappiamo che è, diciamo, controllata la tensione volontaria. Quindi vuol dire che questo percorso è un percorso che attiva, rende più, diciamo, rinvigorisce le aree per l'attenzione volontaria. Voi sapete che l'attenzione volontaria è fondamentale nell'educazione. E poi abbiamo anche un'attivazione dell'insula anteriore, che adesso non so se Andrea, beh, mettilo sempre sull'altro, mi piace su quello, eccolo lì, bravo. E quella che aria è? È un'area del sentirsi bene nel proprio corpo. Quindi con questo percorso attiviamo l'area dell'attenzione volontaria del sentirsi bene nel proprio corpo. E invece si diminuisce qui sotto quest'area qui, che è l'area rostrale prefrontale. Che cosa vuol dire? Quest'area è l'area di rappresentazione del sé, no? Quindi diminuisce, diciamo, diminuiscono le istanze egoiche, il pensiero su di sé, e anche la tendenza a vagabondare nella immaginazione, che è sostenuta sempre da quest'area, quindi a essere più nel momento presente. La prossima diapositiva penso sia l'ultima. No, ecco, come facciamo questo percorso? Vi ho detto che cosa facciamo, come sono dei training settimanali, 8 settimane, degli incontri di 2 ore, no? In cui facciamo una piccola teoria, mezz'ora di meditazione e poi una discussione se ci sono dei problemi con la meditazione nel luogo, per esempio a scuola oppure a casa, perché bisogna continuare, nonostante gli incontri siano 8, no? Con mezz'ora di meditazione e un'ora di discussione insieme, però le persone devono impegnarsi a meditare da 20 minuti a mezz'ora ogni giorno per 2 mesi, almeno 6 giorni a settimana. Un'altra possibilità è, invece di fare 8 incontri in 8 settimane, di fare 4 incontri di 4 ore, quindi in 2 mesi, oppure qualche volta si possono fare anche, per esempio negli ospedali, facciamo anche 3 giorni consecutivi di 7 ore. Quindi ci sono 3 formati. Uno, quello classico, è di 8 settimane, e gli altri di 8 settimane ma 4 incontri, oppure di 3 giorni. La prossima, e si fanno sempre le solite, scusa Andrea, puoi tornare, si fanno sempre la mezz'ora e 10 minuti di attenzione al respiro, 10 minuti di consapevolezza del corpo e 10 minuti di osservazione della mente. L'ultima diapositiva, eccola qui, e qui volevo mostrare, fare un punto dei risultati ottenuti, no? Allora, questo percorso è iniziato molti anni fa a Udine, in Friuli, insomma, circa un 15 anni fa, ecco. E negli ultimi 10 anni abbiamo organizzato più di 50 corsi, forse sono 100, adesso non ho messo così, più di 50 corsi, di cui più sicuramente di 20 nelle aziende sanitarie, perché ricordo ne abbiamo fatti più di 10 all'anno nell'azienda sanitaria universitaria di Udine e poi al CRO di Aviano, eccetera. Quindi una parte della nostra attività è nel mondo sanitario per medici e infermieri, poi ne abbiamo fatti altrettanti, penso più di 20, o chissà 30, 40, adesso non lo so, forse lo sa Cristiano, nelle scuole di ogni ordine e grado. Sicuramente un 20 all'università per gli studenti, per i docenti, e anche tanti nelle scuole, ecco. E poi abbiamo un altro risultato, quindi tanti corsi, quindi una grande esperienza, penso,
e abbiamo visto anche, sappiamo i limiti e anche dove dobbiamo stare attenti, no? Soprattutto con gli adolescenti è un problema, con i bambini e con gli adulti non abbiamo avuto grandi problematiche. Abbiamo attivato un master universitario, come diceva la dottoressa Sandrin, che è al quarto corso, con circa 40 studenti all'anno, quindi ci sono circa 150 medici, insegnanti e psicologi che hanno fatto il master, che vuol dire un anno universitario, 60 crediti. E poi abbiamo attivato un percorso per formare istruttori di meditazione, che attualmente è alla seconda edizione. Nell'ultimo anno tutti questi corsi, sia quelli per gli ECM o per le scuole, sia il master che il corso istruttori, è stato fatto online, e quindi abbiamo abbiamo acquisito anche questa competenza. Abbiamo visto che non ci sono grandi differenze, è meglio essere in presenza, ma si possono fare dei corsi molto efficienti, anche efficaci, anche online. Poi, con i fondi del master, no? Perché il master noi guadagniamo dei soldi restringendo le spese, e con i progetti di ricerca finalizzati dall'assessorato, tra cui appunto quelli dei collegamenti con la dottoressa Sandrin, abbiamo acquisito delle posizioni di dottorato a segno di ricerca, per cui sì, abbiamo delle persone che con questi fondi vengono pagati per fare ricerca sulla meditazione e sull'efficacia della meditazione nella scuola, in ospedale, con i pazienti, eccetera. E abbiamo pubblicato, ecco, sto arrivando alla fine, mi pare circa 40 lavori scientifici, la maggior parte su riviste internazionali di ambito medico, psicologico ed educativo, e penso siamo uno dei gruppi che ha contribuito di più in Italia su questo settore e anche nel mondo. E abbiamo pubblicato alla fine 4 libri sulla divulgazione della meditazione, 2 presso la casa editrice Astrolabio, 1 presso la Ericsson sui bambini, che ha coordinato il professor Crescentini, e uno sul mulino, quello che avete visto. Quindi, insomma, questo è un po' la situazione. La meditazione è molto facile da imparare, è impegnativa da praticare, no? Perché bisogna impegnarsi. Sempre molto interessante ascoltarla e cogliere anche gli effetti che ha sul cervello una pratica così semplice ma così importante. E passo la parola al professor Crescentini, che è un collaboratore del professor Fabbro, ma soprattutto un ricercatore universitario, un psicologo, psicoterapeuta e istruttore di mindfulness, che ha fatto delle ricerche proprio sul benessere e malessere sia dei genitori che dei ragazzi durante il lockdown e in generale durante la pandemia, che ha veramente così colpito tutti nelle nostre abitudini di vita. Allora lascio la parola al professor Crescentini. Sì, buonasera a tutti, buonasera anche a lei, dottoressa Sandrine, grazie per l'invito e per il supporto che ci state dando. Vi chiedo solamente un feedback relativamente alle slide che ho appena condiviso, che io vedo a tutto schermo, volevo sapere se anche voi le vedete. Sì. Perfetto. Sì. Bene, vedete dal titolo il mio contributo riguarda 2 studi che abbiamo compiuto l'anno scorso, nel 2020, relativamente all'impatto psicologico che le misure restrittive per contenere il contagio relativo alla pandemia da Covid-19 hanno avuto dal punto di vista psicologico su le famiglie italiane, soprattutto del Friuli Venezia Giulia, e in particolar modo sui bambini e sugli adolescenti e sui loro genitori.
prima di andare a vedere un po' i risultati di questi due studi, e poi vi dirò anche come reperire le fonti originali, sia gli articoli che poi in maniera divulgativa un po' dei sunti, dei sommari che abbiamo scritto, vorrei fare un passo indietro perché, legandomi proprio al progetto MOM che abbiamo sviluppato con la Regione, vi volevo raccontare molto brevemente uno studio che abbiamo fatto all'interno di questo progetto, perché è proprio da questo studio che hanno un po' preso le mosse gli altri due studi sugli esiti psicologici della pandemia, e perciò in maniera indiretta questo studio che ora vado a presentarvi ci ha permesso di iniziare a studiare un po' gli impatti psicologici della pandemia. Allora, sostanzialmente questo studio è stato pubblicato l'anno scorso dal nostro gruppo su una rivista internazionale, e questo studio rifletteva un po' la prima fase del progetto MOM, finanziato dalla Regione all'interno delle scuole del Friuli Venezia Giulia. In particolar modo qua si parla delle scuole di alcuni istituti comprensivi nella provincia di Udine. Allora, questa prima fase del progetto ambiva a promuovere la pratica della consapevolezza in un certo numero di insegnanti interessati, al fine di promuovere diverse misure e indici di benessere psicologico, e anche stemperare eventualmente un po' di misure di malessere, stress, lavoro correlato. Nella prima fase perciò c'era un lavoro fatto sugli insegnanti, e poi nella seconda e terza fase di questo progetto abbiamo formato le insegnanti per insegnare loro la pratica della consapevolezza sui loro allievi, e poi nella terza fase appunto si compiva proprio il protocollo MOM applicato dagli insegnanti sui loro allievi, e noi in queste tre fasi studiavamo tutti i partecipanti. In questa prima fase perciò, che ha avuto inizio a gennaio-febbraio del 2020, volevamo proprio studiare diversi indici psicologici su questi insegnanti relativamente al loro benessere psicologico. Ma che cos'è successo? È successo che, avendo iniziato a gennaio e avendo acquisito le prime misure, ossia questionari che misuravano componenti per esempio di ansia, depressione, soddisfazione lavorativa, rischio di burnout e altri indici su cui adesso non mi dilungo per ragione di tempo, e abbiamo iniziato il percorso delle 8 settimane. I primi 2 incontri li abbiamo fatti in presenza, come eravamo soliti fare fino a febbraio del 2020, e poi insomma i contagi, come sappiamo bene tutti, da fine febbraio sono iniziati in Italia ad essere consistenti, perciò siamo andati incontro alle diverse misure restrittive che poi sono confluite nel lockdown vero e proprio che sappiamo da fine febbraio, inizio marzo, aprile, maggio del 2020. Allora che cosa abbiamo fatto? Siamo andati online, gli ultimi 6 incontri li abbiamo fatto online, e allora abbiamo colto l'opportunità, fra virgolette, e abbiamo chiesto agli insegnanti partecipanti anche quali secondo loro potessero essere un po' essere stati un po' l'utilità della pratica mindfulness in questo periodo di confinamento sociale, di lockdown, e perciò abbiamo poi misurato alla fine del percorso gli stessi indici psicologici, ma che stavolta venivano ad essere misurati in pieno lockdown. Che cosa abbiamo osservato? Innanzitutto abbiamo voluto focalizzare le analisi di questo studio, di questo lavoro, dividendo le insegnanti in 2 sottogruppi, un gruppo con un profilo di resilienza minore, ridotto, e un gruppo invece con un profilo di resilienza maggiore. E che cosa significa questo? Noi sappiamo che di fronte agli eventi emotivamente impegnativi, avversi, tutti noi possiamo reagire in maniera diversa in virtù di una serie di motivazioni, e queste varie motivazioni, perlomeno dal punto di vista psicologico, confluiscono nel termine ombrello complesso della resilienza. Allora, in un panorama in cui riscontravamo un buon equilibrio, una buona salute psicologica a tutti gli insegnanti, continuava ad essere possibile misurare alcuni indici di resilienza. C'è chi ce l'aveva più alti, c'è chi ce l'aveva più bassi. Perché abbiamo fatto questo? Perché in virtù della
del lockdown che si stava manifestando, volevamo notare se la pratica mindfulness poteva lavorare in maniera diversa in questi due sottogruppi a bassa e ad alta resilienza per quanto riguarda appunto la capacità che questi insegnanti avevano di fronteggiare questo cambio di routine nelle loro vite e perciò anche di contattare, anche grazie alla pratica della consapevolezza, un maggiore o un minore benessere. Quindi in questo studio abbiamo fatto l'analisi distinguendo questi due gruppi e abbiamo per esempio misurato varie componenti come ansia e depressione. Abbiamo mostrato che all'inizio i profili di ansia e depressione erano maggiori per le persone con una minore resilienza e poi piano piano però alla fine del percorso di 8 settimane i profili di ansia e depressione venivano ad essere ridotti, perciò la pratica mindfulness aveva aiutato questi insegnanti in entrambi i due gruppi, a bassa e ad alta resilienza. Anzi, in alcuni indici come ansia e depressione la pratica della mindfulness aveva particolarmente aiutato il gruppo di insegnanti che aveva un profilo di minore resilienza. E allora, forte di questi risultati ci trovavamo, poi abbiamo misurato anche altre componenti su cui adesso non entro. Forti di questi risultati ci trovavamo perciò nel periodo di oramai marzo, aprile, maggio e ci trovavamo in un periodo in cui stavano iniziando a comparire sulla scena anche delle pubblicazioni che iniziavano a porre attenzione e enfasi sui possibili impatti psicologici di quello che stava accadendo adesso anche in Europa, in particolar modo in Italia, e verso marzo-aprile dell'anno scorso, perciò gli impatti psicologici della pandemia da Covid-19. Per esempio, in questi due lavori, di un gruppo inglese, pubblicati a marzo del 2020, gli autori si sono focalizzati sui possibili esiti psicologici delle misure restrittive per contenere, era marzo 2020, perciò non il contagio da SARS-CoV-2, ma in questo lavoro, per esempio, gli autori avevano passato in rassegna gli impatti psicologici di altre precedenti epidemie o pandemie, più limitate dal punto di vista della diffusione e anche dal punto di vista della durata del confinamento sociale. Allora, forti di questi risultati che avevano comunque messo in evidenza che anche epidemie di più ridotta scala e poi anche appunto collegate a dei confinamenti di minore durata rispetto a quello che poi siamo andati a vedere essere capitato per la pandemia da Covid-19, anche queste precedenti epidemie capitate negli ultimi 2-3 decenni, passate in rassegna da questi lavori, hanno avuto degli esiti negativi dal punto di vista psicologico. Allora, sulla base di queste evidenze che stavano sorgendo l'anno scorso, sulla base dell'esperimento, dell'esperienza che stavamo maturando all'interno del progetto MOM, nelle scuole abbiamo chiesto collaborazione agli insegnanti della fase 1 del protocollo del progetto MOM per cercare di capire un po' come gli alunni e le famiglie più in generale, genitori dei loro istituti comprensivi, ma poi anche di altri istituti comprensivi, stavano un po' gestendo queste sfide emotive e sociali di questo periodo, quindi marzo, aprile, maggio del 2020, e quale fosse stato perciò l'impatto della pandemia sul loro benessere psicologico. Quindi ci siamo interessati ai riverberi, agli impatti psicologici di queste misure restrittive, di contenimento, di confinamento sociale avvenute da marzo in poi del 2020. Allora, questo perché? Perché i più giovani, sappiamo, sono stati meno colpiti, quindi adolescenti e bambini, direttamente dall'infezione, ma potrebbero essere stati i soggetti più esposti agli effetti indiretti della pandemia per una serie di motivazioni. Basti pensare, per esempio, sulla chiusura delle scuole che ha bruscamente interrotto, diciamo, la routine quotidiana di adolescenti, di bambini più piccoli e magari anche agevolando l'emergere di comportamenti potenzialmente non salutari come la riduzione dell'attività fisica o l'aumento del tempo passato davanti per esempio alla TV, oppure il distanziamento sociale ha
ha fatto sì che gli adolescenti non potessero naturalmente vedere i parietà, i loro amici, oppure l'assenza di informazioni dirette ai più piccoli potrebbe aver causato una difficoltà da parte di questi bambini più piccoli nel capire che cosa stava capitando. Ma ovviamente anche i genitori sono stati chiamati a rispondere a delle sfide emotive non da poco, perché sappiamo, insomma, abbiamo dovuto trovare un nuovo equilibrio tra vita personale, smart working e gestione dei figli. Quindi eravamo interessati alle nuove sfide emotive che queste famiglie, friulane in particolare, si trovavano a dover fronteggiare. E l'abbiamo fatto in 2 studi. Nel primo studio che abbiamo pubblicato, che cosa abbiamo fatto? Abbiamo perciò, anche grazie agli insegnanti partecipanti al progetto MOM, sondaggiato, diffuso un questionario sul territorio, raggiungendo un po' più di 800 famiglie. In particolar modo eravamo interessati a genitori che avessero almeno un figlio nella fascia di età dai 6 ai 18 anni. Che cosa chiedeva questo questionario? Nella prima metà c'era una indagine sociodemografica, eravamo interessati a capire come stavano vivendo in termini di stili di vita, di opportunità e di accadimenti la pandemia, il lockdown, questi genitori. E questo questionario è stato, diciamo, raccolto, proposto, i dati sono stati raccolti dalla seconda metà di aprile fino ai primi 10 giorni di maggio, perciò nel secondo mese del lockdown globale che abbiamo vissuto lo scorso anno. Eravamo interessati perciò a chiedere loro come stavano vivendo, quanta attività fisica facessero, come stavano lavorando, se da casa oppure come prima, se avevano perso il lavoro e altre domande di questo tipo. E poi abbiamo anche utilizzato dei questionari validati internazionalmente, utilizzati in ambito psicologico per far cosa? Per misurare un po' gli impatti di questo lockdown su questi genitori dal punto di vista dell'ansia, dei sintomi da stress post-traumatico, della depressione. E poi abbiamo chiesto ai genitori anche di valutare gli stessi sintomi utilizzando dei questionari adatti per i bambini, validati anch'essi, gli stessi sintomi sui loro figli, su uno dei loro figli, e quindi sintomi relativi all'ansia, alla depressione e sintomi somatici. E, abbiamo chiesto a questi genitori di valutare loro stessi e i loro figli in 2 momenti, facendo riferimento al periodo che stavano vivendo in quelle 2 settimane scorse di lockdown e andando con la mente anche a rintracciare come stavano vivendo utilizzando le stesse misure prima, quindi negli ultimi mesi del 19, prima dell'esplosione dell'epidemia. E, allora, vi dico 2 cose sui risultati, poi analizzati su più di 700 genitori che al tempo non avevano contratto l'infezione. E che cosa è successo? Allora, innanzitutto abbiamo dapprima misurato un po' i sintomi di ansia, depressione e di disturbo post-traumatico da stress in questi genitori, comparando i dati rispetto a dei campioni normativi raccolti da altri studiosi in altre popolazioni in momenti scevri da emergenze sanitarie. Che cosa abbiamo ottenuto? Che la maggior parte dei genitori aveva dei punteggi non clinici, ossia sufficienti risorse psicosociali per affrontare quello in termini di ansia, depressione e disturbo post-traumatico, quello che stava loro capitando. Però, detto questo, abbiamo anche trovato che una cospicua fetta di questi genitori in realtà era impattato negativamente dal punto di vista psicologico dal lockdown, dalle restrizioni imposte. Allora, per esempio, abbiamo ottenuto che 1/3 dei genitori mostrava dei sintomi moderati o forti di sintomi di disturbo post-traumatico da stress, e in generale i genitori avevano letto in 1/4 dei loro figli delle problematiche cliniche di ansia e depressione, perciò in misura maggiore rispetto a quanto l'ansia e la depressione non sia generalmente riconosciuta nei bambini. Allora, oltre a questo, confrontando quello che i genitori pensavano di loro nel momento durante il lockdown rispetto a quello che loro pensavano di loro stessi prima dell'epidemia,
e loro mostravano dei punteggi accresciuti di ansia e depressione durante il lockdown rispetto a come si dicevano stare prima dell'epidemia. E questo, vedete a sinistra, era vero per l'ansia e anche per la depressione. Loro mostravano, genitori, un innalzamento dei problemi di ansia e depressione nei loro figli durante il lockdown rispetto agli stessi problemi che i genitori tendevano a riconoscere nei loro figli prima dell'insorgenza dell'epidemia. Però, dopo questi risultati, adesso vi presento una figura piuttosto complessa, ma vi dico qualche cosa di più rilevante. Eravamo anche interessati, come vi dicevo, a notare quali erano fattori di rischio e fattori di protezione che in un modo o nell'altro potevano essere correlati con questi sintomi di ansia e depressione sofferti dai genitori e dai loro figli durante il lockdown. Quindi agli stili di vita, come stavano vivendo e affrontando l'epidemia, il lockdown, e come questi vari stili di vita si correlavano ai sintomi di malessere psicologico che stavano mostrando. Allora, che cosa abbiamo ottenuto con dei procedimenti statistici su cui adesso non entro? Abbiamo ottenuto, per esempio, che diverse ritrovati interessanti. Per esempio, c'era più ansia, sintomi post-traumatici e depressione in chi, per esempio, aveva un'alta paura di essere contagiato, oppure nei genitori con figli più piccoli rispetto a quelli più grandi, oppure nelle madri rispetto ai padri. Fattori protettivi nei riguardi della depressione soprattutto invece abbiamo trovato che erano l'esercizio fisico rispetto a chi non faceva esercizio fisico e l'aver avuto la possibilità di mantenere il lavoro rispetto a chi invece l'aveva perduto. E un ulteriore elemento di resilienza positivo, di protezione che proteggeva i genitori dall'andare incontro a ansia e depressione, abbiamo trovato anche essere riassunti nella possibilità che i genitori avevano dal punto di vista delle loro credenze, dei loro pensieri, di ampliare un po' il loro punto di vista sull'epidemia. Quindi tanto più i genitori pensavano che questo periodo che stavamo vivendo poteva in un certo modo avere degli effetti secondari anche positivi, per esempio concedersi maggiore spazio, rallentare il ritmo di vita e magari una volta usciti dall'epidemia anche intraprendere uno stile di vita più rispettoso della natura, con una riduzione di inquinamenti. Tanto più i genitori pensavano anche in questo modo, durante il lockdown, tanto meno contattavano vissuti di ansia e depressione. Bene, questo perciò il messaggio da portarsi a casa da questo primo studio è che questo lockdown ha influito almeno in parte su una fetta di genitori in maniera negativa dal punto di vista del loro equilibrio psicologico e sulla modalità che loro vedevano i loro figli, perché con degli altri procedimenti statistici abbiamo anche osservato quali erano i fattori di rischio e protezione relativamente alla depressione e all'ansia che i genitori notavano nei loro figli. Quindi gli stili di vita erano anche importanti. Cosa da tenere in mente, di conto, quando, per esempio, in futuro ci si troverà a gestire degli ulteriori periodi di emergenza, in modo tale da soppesare bene questi periodi, questa gestione, tenendo in conto anche questi stili di vita e anche perciò i rimandi dal punto di vista psicologico delle misure restrittive di contenimento. Allora, questo è un po' il primo studio. Il secondo, su cui sarò più breve, così sforerò solamente di alcuni di 2, 3, 4 minuti, abbiamo fatto uno studio stavolta sugli adolescenti. Abbiamo chiesto immediatamente a loro come stavano vivendo il lockdown. Stesso periodo, aprile-maggio, e abbiamo utilizzato di nuovo un questionario in cui abbiamo chiesto agli studenti, agli adolescenti come stavano vivendo in termini di stili di vita, routine quotidiana questo periodo, quanto sport facessero, quanta didattica a distanza stavano ricevendo, quanto stavano uscendo di casa durante il lockdown, e poi abbiamo anche misurato questioni legate all'ansia, alla preoccupazione, alla emotività positiva e negativa che questi adolescenti stavano provando durante il lockdown. Abbiamo anche avuto la fortuna di
comparare i dati ottenuti in questi questionari che misuravano la emotività positiva, negativa, l'ansia, la preoccupazione patologica in questi adolescenti, 204 adolescenti del territorio soprattutto friulano, sondaggiati durante il lockdown, andando a confrontare i loro dati con quelli ottenuti su un campione più ristretto di 70 adolescenti che noi abbiamo ottenuti sulle stesse misure 3 anni prima, nel 2017, in un altro studio, in un periodo quindi dove non c'erano emergenze sanitarie. Allora in questa figura vedete in blu i dati degli adolescenti esposti al lockdown, in arancione i dati dei 70 adolescenti del 2017 non esposti al lockdown, e quello che abbiamo ottenuto confrontando immediatamente questi dati era che gli adolescenti esposti al lockdown, quindi misurati nel 2020, quello che abbiamo ottenuto era un innalzamento dell'ansia di stato, un innalzamento della loro tendenza a preoccuparsi in maniera patologica, un innalzamento della emotività negativa e un abbassamento dell'emotività positiva in questo confronto diretto di questi due gruppi di adolescenti. Oltre a questo, anche in questo studio, e qua concludo, abbiamo anche misurato gli stili di vita, quali erano i fattori, diciamo, che si correlavano positivamente e quali negativamente all'innalzamento dei punteggi di ansia, depressione, sintomi da stress post-traumatico in questi adolescenti. E che cosa abbiamo ottenuto? Abbiamo ottenuto che, per esempio, adolescenti che durante il periodo del lockdown, nei mesi immediatamente precedenti, che si informavano più di 2 ore al giorno sui media, diversi media, relativamente all'andamento dell'epidemia, vedevano ridotto la possibilità di contattare un'emotività positiva. E alla stessa maniera chi stava ricevendo più di 3 ore al giorno di didattica a distanza mostrava un innalzamento dei punteggi nell'ansia di stato. Viceversa, chi faceva più di 1 ora al giorno di attività fisica durante il lockdown poteva contattare maggiore emotività positiva. Quindi anche in questo studio abbiamo discusso l'utilità, la necessità di tenere in considerazione come vengono vissuti questi periodi di confinamento fisico-sociale in modo tale da non perdersi aspetti importanti e quindi da non perdersi aspetti importanti che possono riverberare dal punto di vista psicologico sulla salute di bambini e adolescenti. Bene, allora, se volete dei sommari più divulgativi in italiano di questi due studi che vi ho presentato, questi sommari sono disponibili sulla mia pagina di Uniud a questo indirizzo, dei sommari di restituzione per i genitori e adolescenti che hanno partecipato, 2 o 3 paginette per ciascuno dei 2 studi, che sono stati anche un po' passati in rassegna in un articolo del Messaggero di ottobre del 2010. E poi, ultimo, abbiamo un po' raccontato in maniera divulgativa gli esiti di questi 2 studi, mettendoci vicino anche un'indagine che il professor Fedeli di Uniud ha durante il lockdown compiuto sugli adolescenti dell'Università di Udine, dove anche lui con i suoi colleghi ha cercato di misurare come gli adolescenti che stavano frequentando l'Università di Udine stavano vivendo il lockdown. Allora abbiamo fatto un sommario dei nostri 2 studi e di quello del professor Fedeli sugli universitari, e in questo lavoro che sarà pubblicato su una rivista italiana per la Giunti, probabilmente nei prossimi mesi. Bene, quindi io ho finito, mi scuso per i 4 minuti di tempo in più, interrompo la condivisione dello schermo. Grazie professor Crescentini, a conferma di quanto lo stile di vita influisca sul benessere, non solo lo stile di vita, appunto l'attività fisica come diceva, ma anche la possibilità di ricevere benessere rispetto
diciamo, ad alimentare la nostra mente con pensieri positivi o piuttosto con tutte le notizie legate al Covid, di quanto influisca sul nostro benessere. Riallacciandoci appunto a tecniche di benessere, quindi al progetto MOM, abbiamo chiesto proprio di portare la testimonianza a 3 docenti che sono state coinvolte nella prima esperienza del progetto. Inizierei con la professoressa Marica Fagotto dell'Istituto Comprensivo di Premariacco, l'Istituto Comprensivo Modotti, se è presente. Sì, buonasera. Ecco, Buonasera a tutti. Se vuole dare la sua testimonianza relativamente all'esperienza e alla partecipazione al progetto MOM. Sì, grazie, molto volentieri. Allora, io sono un insegnante di scuola primaria e svolgo il mio lavoro presso l'Istituto Comprensivo Tina Modotti di Premariacco. In questo momento sono emozionata molto perché sento l'importanza di testimoniare l'esperienza relativa a un percorso, quello della mindfulness, che credetemi ha letteralmente spostato e ampliato l'ottica del fare scuola e dell'essere insegnante. Ferma un secondo. Desidero in apertura condividere il senso più alto e generale che tutta questa esperienza ha avuto per noi. Nella scuola, così come in tutti gli altri contesti sociali, e lo vediamo quotidianamente, la cura della salute fisica e delle persone è certamente un aspetto fondamentale. Mi sentite bene? Sì. Sì, grazie. sentiamo. Sì. Emerge però come irrinunciabile e altrettanto fondamentale anche la cura della salute psicologica ed emotiva delle persone, dei bambini e dei ragazzi in particolare, per il reale raggiungimento di un completo benessere per tutti, lo abbiamo appena sentito. Allora, la nostra esperienza di MOM a scuola. Il progetto si è svolto in 3 tappe. Il corso MOM per insegnanti, poi c'è stata la formazione degli insegnanti per condurre il corso MOM agli studenti e il corso MOM poi per gli studenti. Il nostro corso MOM, come avete sentito dal professor Crescentini, insomma, è iniziato a febbraio 2020 in un momento particolare. Abbiamo potuto svolgere in presenza solo i primi 2 incontri e poi per la prima volta nella storia abbiamo continuato il nostro percorso a distanza. L'effetto più importante, credo, che il corso ha avuto su di noi docenti è stato proprio quello di aiutarci e supportarci nell'affrontare la situazione difficile e inedita del lockdown, e ci ha aiutato anche nella nuova esperienza mai sperimentata prima dell'insegnamento a distanza, con famiglia, figli e tutto quello che c'era in quel momento. Per gli stessi motivi, aver imparato a praticare la mindfulness è stato fondamentale anche quando poi si è trattato di rientrare in classe a settembre, affrontando tutti i cambiamenti e le sfide quotidiane del fare scuola oggi, che non sono da poco. Oltre a questo, l'aspetto esperienziale, e cioè partecipare al percorso, mettersi in gioco veramente in prima persona e meditare, è stato il requisito imprescindibile per poter poi successivamente anche accompagnare i bambini come istruttori nel loro percorso di mindfulness. Nella seconda fase del progetto, così come nella prima, hanno partecipato insegnanti dei 3 ordini scolastici, quindi scuola dell'infanzia, scuola primaria
e anche scuola secondaria di primo grado, anche se la ricerca del gruppo MOM dell'Università di Udine in questo anno si è concentrata solo sulle classi terza, quarta e quinta della scuola primaria. A partire da giugno, quando avevamo appena finito il corso di formazione e durante l'estate, i ricercatori insieme agli insegnanti hanno lavorato proprio per strutturare e costruire il percorso per i bambini. A inizio anno scolastico poi sono stati svolti 2 incontri formativi per presentare il percorso completo messo a punto, che ha coinvolto direttamente i bambini della scuola primaria nei mesi di novembre e dicembre. Per quanto riguarda il corso MOM rivolto ai bambini, l'equipe dei ricercatori, per veicolare gli argomenti e gli esercizi della meditazione mindfulness e anche per motivare ad hoc i bambini, ha elaborato una storia, una fiaba molto bella, secondo me, in cui tutti gli elementi e i personaggi avevano dei ruoli e dei significati ben precisi. I bambini hanno incontrato di volta in volta degli animali guida che hanno fornito loro degli insegnamenti utili a superare delle prove corrispondenti agli step degli apprendimenti della meditazione. I bambini hanno meditato per 8 settimane come gli adulti, iniziando ovviamente con dei tempi diversi. Hanno iniziato con 3 minuti di attenzione al respiro per 3 volte alla settimana, procedendo poi gradualmente fino ad arrivare all'8ª settimana con 6 minuti di attenzione al respiro, 6 minuti di attenzione al corpo e 6 minuti di attenzione ai pensieri, per un totale di 18-20 minuti di meditazione. Durante il percorso noi insegnanti abbiamo osservato nei bambini lo sviluppo di aspetti con una ricaduta diretta e importante sia sul loro piano personale, ma anche sul piano del loro apprendimento. I principali aspetti osservati sono questi. L'attenzione. Abbiamo sperimentato come funziona e che distrarsi è una cosa normale. Possiamo però accorgerci che ci siamo distratti e allenare la nostra capacità di riportare l'attenzione sul compito. In classe la concentrazione è migliorata. Poi l'errore. Abbiamo Gentilmente si può concentrare perché abbiamo altri diversi interventi. Ci sono ancora 2 minuti di cose importanti e poi lascio la parola. Abbiamo sperimentato che si può sbagliare, ma che possiamo fare un sorriso, non giudicarci e giudicare gli altri negativamente e riprovare cercando di superare le difficoltà. E in classe la paura di sbagliare è diminuita. Poi abbiamo osservato le difficoltà e abbiamo sperimentato che le difficoltà fanno parte della vita, ma che di fronte a esse ci si può fermare, osservare ciò che è difficile e starci di fronte e attraversarlo senza ritirarsi. E in classe l'attitudine di accettare il difficile per superarlo è aumentata. Poi i bambini hanno esplorato le loro emozioni e sono riusciti a sentire e ad esprimere meglio le emozioni. Un altro punto importante secondo me è stata la consapevolezza. Riusciamo ad ascoltarci di più, a sentire meglio il nostro corpo, a riconoscere, ad essere più consapevoli dei pensieri e in classe siamo più focalizzati sul momento presente. Un altro elemento è stato il sorriso. Abbiamo imparato ad essere più gentili verso noi stessi e verso gli altri e a sorridere quando qualcosa va storto e a trovare nel sorriso la spinta di riprovare. E in classe ci giudichiamo di meno. Importantissimo per i bambini è stato il momento della condivisione, in cui alla fine della pratica hanno potuto ascoltare gli altri, parlare e imparare dagli altri. E poi la trasferibilità. A volte siamo riusciti ad usare le tecniche apprese anche da soli nei momenti di difficoltà e abbiamo un po' portato a casa l'esperienza vissuta a scuola.
E condurre il percorso per i bambini è stato molto importante perché io ho imparato tanto da loro e ho imparato ad osservarli meglio e a notare aspetti di cui non mi ero accorta prima. E contemporaneamente la conduzione è stata per me un'occasione per continuare e ampliare il lavoro su di me. Quindi questa esperienza è stata veramente molto positiva e ha confermato che la MOM può essere una strada, perché un bambino e un ragazzo può imparare bene se sta bene, un insegnante può insegnare bene se sta bene. Io ormai da un anno cerco di meditare ogni giorno perché mi fa stare bene e mi fa fare meglio il mio lavoro, e quando non riesco a meditare mi accorgo della differenza. Io ringrazio tutte le persone che hanno reso possibile questo progetto, veramente, ma un ringraziamento particolare va alla dottoressa Belotti, che parlerà tra poco, per la costante attenzione a una visione della salute a 360 gradi, e anche un ringraziamento particolare al nostro istruttore di mindfulness, il dottor Andrea Paschetto, che ci ha seguito da vicino in questo viaggio. E vorrei lasciarvi con le parole dei bambini, parole che hanno scritto loro al termine del loro percorso. E loro hanno scritto: grazie a questa storia ho imparato a pulire la mente. Serve lasciare andare quello che non serve nel presente. Maestra, sai che questa storia mi ha fatto scoprire delle cose di me che prima non sapevo? E l'ultima, consiglierei questa storia ai miei amici, ai miei genitori, ai nonni, al mondo intero, perché serve moltissimo a tutti per imparare a stare dentro di sé e a calmarsi. Grazie, scusatemi se ho preso più tempo di quello che era previsto, ma ci tenevo veramente, ed è difficile condensare un anno così intenso in pochi minuti. Grazie. Capire proprio l'effetto e il coinvolgimento alle colleghe, velocemente i referenti delle 3 aziende sanitarie, che saranno loro a tenere i rapporti con i docenti che vorranno partecipare al percorso, che sono la Roberta Fedele per la SUGI, la Donatella Bellotti e Dosa Daniela per l'azienda di Udine, e poi la Jessica Giordari e Marta Pozzi per l'azienda di Pordenone, che daranno delle indicazioni su come proseguire, appunto, per chi ha piacere, che ha visto quanto può essere utile il percorso di mindfulness, e grazie anche al professor Fabbro, al professor Crescentini, al professor Paschetto e al professor Matis, che loro sono proprio gli operativi anche che conducono le varie sessioni di meditazione e gli incontri formativi. Allora passo la parola alle 3 colleghe. Io ringrazio tutti, vi saluto, che concluderanno loro dando indicazioni sul proseguo. Grazie. Se vuole cominciare non so, Donatella Bellotti. Bene, va bene. In questi pochi minuti di conclusione, così a conclusione anche di quanto hanno detto quelli che mi hanno preceduto, mi piace sottolineare ancora come in queste occasioni, e anche in occasioni così particolari come la pandemia che ci sta attraversando, ma anche grazie a questi progetti, riusciamo a dare un valore maggiore al concetto della salute globale, proprio intesa come un approccio che dà un pieno significato a una visione di salute come condizione di benessere biopsicosociale, ma anche come diritto fondamentale. Sicuramente un punto di forza del progetto MOM che abbiamo appena terminato
sia nell'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale, sia nell'Alto Friuli che noi, è stato sicuramente la condivisione dell'obiettivo, il crederci sicuramente, ma anche l'intersettorialità, come sia stato veramente importante per raggiungere certi risultati questo lavorare insieme fra la regione, l'università di Udine, l'azienda sanitaria e il mondo della scuola, così complesso come si presenta. Inoltre la costanza della pratica da parte degli insegnanti, in particolare della pratica mindfulness, ha sicuramente dato una spinta e un'ulteriore forza e presenza al progetto che è terminato, ma che grazie anche ai fondi della regione, ma grazie anche a tutti noi che ci crediamo, e alla collaborazione ancora con l'università, per fortuna prosegue anche in maniera più estesa. Mi è piaciuto molto anche sentire da parte del professor Crescentini spesso questa parola della resilienza, che a me tocca profondamente nel cuore. Mi piace ricordare oggi in particolare, pensando proprio al gruppo degli insegnanti di cui parlava anche l'insegnante Fagotto, dell'Istituto Comprensivo anche di Premariacco, perché mi fa pensare proprio alla resilienza, di come questo gruppo di insegnanti proprio in un anno come il 2020 ha veramente dato il massimo di sé e ha superato degli ostacoli molto, molto forti. Quindi un po' questo pensiero alla resilienza come considerata anche come un anticorpo psicologico, mi verrebbe da dire, che aumenta la capacità di far fronte alle avversità in modo positivo, le avversità della vita, ma aiuta anche a percepirle come occasioni imperdibili. Non è una condizione la resilienza, è proprio un processo ed è per questo che è importante costruirla insieme. Come referenti della promozione della salute, non so se potrà parlare anche dopo la dottoressa Dosa, ma che collabora, siamo tutte e due nell'azienda sanitaria universitaria centrale, Friuli Centrale, manca un pezzo, di quanto anche noi come referenti degli uffici di promozione della salute sosteniamo questi progetti che, oltre ad avere evidenze scientifiche, possono realmente essere d'aiuto nel complesso mondo della scuola. E quando parlo del complesso mondo della scuola intendo sì gli insegnanti, ma intendo anche le famiglie, i genitori, il personale non docente della scuola e gli studenti e i ragazzi stessi. Quindi soprattutto oggi, soprattutto in questo tsunami che ci ha travolto nel 2020, ma che a maggior ragione ci deve forse rendere maggiormente consapevoli di quanto sia importante la salute a 360 gradi. Chiudo perché se abbiamo sforato un po' con i tempi e ho cercato di riassumere alcuni pensieri che volevo condividere con voi. Grazie a voi. Grazie. Proprio del basso isontivo della Val di Gorizia, Cinzia Braida, che appena sempre la SUGI, perché con queste fusioni e separazioni delle aziende anche le scuole devono capire come rapportarsi, e quindi questa è un'occasione per far conoscere i diversi referenti. Roberta, se vuoi intervenire, poi per finire c'è indicazioni su e come continuare i percorsi per tutti i docenti e le scuole interessate. Eccoci, buonasera a tutti, scusate, mi sentite? Sentite l'audio? Ma non la vediamo, buonasera. Ci sentite? Ti sentiamo. Ok, buonasera a tutti, scusate prima per l'invasione che ho tolto il video, ma abbiamo avuto dei problemi di collegamento, non abbiamo visto nessuna diapositiva, quindi scusateci.
No, sono qui con i colleghi da Emanuele Occoni e Mirko Locci del gruppo Promozione e Salute di Trieste. Siamo vivi, ci siamo, a parte il Covid e la tempesta che ha travolto un po' tutto il mondo, quindi con grande piacere noi abbiamo partecipato a questa così presentazione ricca e variegata, anche con testimonianze molto interessanti proprio dai protagonisti, direttamente dai bambini, perché noi in realtà eravamo in attesa di questo, di frequentare, di poter partecipare a questa grande opportunità formativa. Stante tutte le evidenze scientifiche e quanto ci hanno insegnato chiaramente i professori e le persone estremamente competenti rispetto alla materia, ma soprattutto ai risultati che garantisce sulla persona adulta, importante, l'adulto di riferimento, e soprattutto come ricaduta importantissima sui ragazzi delle varie fasce d'età. Quindi noi da Trieste lo stiamo attendendo questo inizio con voi, e quindi poi ci ha travolto la pandemia come tutti, e quindi adesso volentierissimo vorremmo partecipare. Una cosa ricordo, visto che per Trieste in particolare, e forse mi permetto di dire anche per il territorio di Gorizia e Monfalcone, non siamo riusciti a fare nulla quest'anno purtroppo con le scuole del nostro territorio, e quindi siamo rimasti un po' sospesi nell'aria, non siamo riusciti ad intervenire. Voi avete avuto questa grande opportunità e anche la disponibilità grande dei docenti delle altre province che hanno partecipato alla vostra formazione. Quindi volevo ricordare ai docenti di Trieste, di Gorizia, Monfalcone e tutti quanti di riprendere con forza questa idea che era quella di promuovere la rete delle scuole che promuovono salute, partecipando a progetti validati che hanno un'evidenza scientifica e che possono portare a dei risultati, offrendo a tutti i vari gradi, quindi dando la possibilità a tantissimi ragazzi di approcciare appunto a degli strumenti, a delle situazioni ed esperienze che possono far star bene tutti noi. Quindi vi ringrazio e volevo riprendere un po' le file nel senso di risalutarvi dopo un anno di assenza da parte di tutti noi, e quindi rimaniamo in attesa di un aggancio quanto prima con questa partenza del corso. Grazie a tutti. Jessica, se dai delle informazioni su come... Sì, solo volevo dare questa mail, scusate, non so come posso scriverla, ma è molto semplice, promozione.salute@asugi. Ce l'ho. Scusate? Io adesso, Roberta. La fai? Ok. Bene. Sì, non voglio fare danni come prima, scusate, non volevo disturbare. Quindi promozione.salute, tutto piccolo, @asugi.sanita.svg.it. Noi tre, visto che siamo ancora un attimo coinvolti in buona parte sulla gestione Covid, noi ci occuperemo di guardare tutti e tre i referenti, le mail che arrivano, per poi fare appunto la sintesi delle disponibilità a partecipare a questo corso di formazione. Quindi cortesemente... Non riesco a capire se riuscite a vedere il video. Non vedo, non tocco più niente. Sì, si vede. Ok. Perfetto, ecco, buonasera a tutti, io sono Jessica Giordani, insieme a Marta Pozzi sarò la referente per il progetto presso l'azienda sanitaria Friuli Occidentale. Grazie, se adesso Jessica. Jessica. Luana, si vede la slide? Sentite? Sì, ti sentiamo. Ok, scusate. Io non la vedo. No, Jessica, io non la vedo. Non la sento. Ci sentiamo, ma non vediamo. Non vedete? Le persone vedono il tuo schermo. Qui si vede. Io la vedo e la sento e vedo anche lo schermo. Ottimo.
Ottimo, allora io vado avanti per concludere, visto che abbiamo ben sforato i minuti a disposizione, e questi appunto sono i riferimenti delle referenti della promozione della salute, in particolare per il progetto, le mail di riferimento a cui i docenti devono inviare le iscrizioni e le date già concordate con il dottor Paschetto e il team rispetto al progetto MOM, e le singole date che poi verranno promosse e si terranno in merito proprio ai territori dell'azienda sanitaria di riferimento. Quindi, per capirci, per la provincia di Pordenone giovedì 25 febbraio alle ore 16:30, per tutta la provincia di Udine mercoledì 3 marzo alle 17 e per Trieste e Gorizia martedì 2 marzo alle ore 17. E le mail pregherei quindi ai docenti adesso di segnarsele rispetto proprio al territorio della scuola di competenza e di inviarle entro qualche giorno naturalmente dalla data dell'incontro previsto. Non so se è chiaro per tutti, io potrei anche concludere. Juana, sì, chiaro, manderemo anche una mail alle solite mailing list che abbiamo a disposizione, dove riporteremo nuovamente i riferimenti che sono gli unici dove poter iscriversi, segnalando appunto docenti e l'istituto di riferimento a cui si appartiene. Non abbiamo detto, scusa Luana, che il corso sarà accreditato sulla piattaforma Sofia, per cui poi i docenti potranno anche ottenere i crediti formativi del caso. Esatto, infatti grazie all'Università di Udine, l'interessamento del dottor Paschetto, si sta provvedendo a accreditare tutto il percorso sulla piattaforma Sofia, in modo tale che i docenti possano avere anche i crediti formativi. Diciamo che questo era, abbiamo colto l'occasione un po' per avere l'intervento del professor Crescentini che ci ha dato lo studio che ha fatto su questo periodo difficile, e il professor Fabbro, che ringrazio entrambi che ci ha illustrato il benessere che si ottiene grazie alla meditazione e alla mindfulness. E adesso chi vuole cimentarsi con questo percorso deve inviare l'adesione ai referenti delle aziende sanitarie, e nel primo incontro verrà indicate tutte l'impegno orario e tutto il percorso. Credo che noi abbiamo avuto fino al corso del mese diversi docenti che non sono più riusciti ad accedere per via, insomma, del limite massimo informatico, insomma, rispetto all'accesso all'incontro. Ho scritto sulla chat che il tutto è stato registrato e tutto permettendo verrà posto sul sito della Regione, nella nostra pagina di scuole che promuovono salute, e quindi potrà essere recuperato in quella sede. Perfetto, così noi daremo l'indicazione appunto di andare lì a potremo mandare, oltre che i vari riferimenti per iscriversi, il link dove trovare la registrazione. Credo che con questo abbiamo finito. Grazie ancora a tutti. Siamo andati un po' lunghi e ringrazio tutti quanti e buon progetto MOM a chi vorrà aderire, e tra un anno vedremo i risultati. Grazie. Grazie professor. Grazie. Grazie, arrivederci. Grazie, arrivederci. Grazie a tutti. Arrivederci. Interessantissimo. Arrivederci, grazie. Buonasera. Grazie, arrivederci.
Arrivederci, grazie, arrivederci. Grazie, buona serata. Anche l'audio. Scusate, posso chiedere una cosa? Buona serata. Prego. Sì, niente, io ho capito che c'è in atto questo progetto, ma è rivolto alla scuola o prima in primis ai docenti? Cioè io come docente mi iscrivo a questo progetto prima di tutto, perché non era molto non mi era chiaro se poi vengono coinvolti anche gli alunni o dopo, casomai. Questo ve lo spiegherà nell'occasione del primo incontro. Vi spiegherà meglio qual è il percorso e tutto quanto, però è rivolto ai docenti proprio, no? Okay. Sì. Ok, va bene, grazie, buonasera. Scusi, approfitto anch'io un attimo di una domanda. Siccome la presentazione del progetto era aperto anche ai genitori, quindi i genitori non possono partecipare o iscriversi al progetto? No, questo è rivolto ai docenti. I genitori era per far comprendere l'importanza e che cosa sta, qual è l'approccio che si sta portando avanti con le scuole, lavorando con i docenti per avere il benessere di tutti, anche dei ragazzi, ecco, anche degli studenti, proprio per condividere il percorso anche con i genitori. Va bene, ho capito. Grazie, arrivederci. Arrivederci.